Ecco i miei cetrioli Chi è più felice di me Lo sai chi è E' il contadino Perché la sua terra non può Tradirlo mai Tradirlo mai Tieni La spesa l'ho già fatta nel mio orto Zucchini e cetrioli Troppo grossi C'è l'altro dei cetrioli come me Sì certo che li abbiamo già mangiati Hai visto che zucchini Troppo grossi Non sono più buoni Dove devi raccogliere il primo come questi Ti vedi ora Come questi Vedo Con questo qua Alla stava la schiena per cartellini Chietta Sant'Amaria Veniamo qua Sant'Amaria Veniamo qua Ma poi più bello cosa succede C'è una macchina Questi qui c'è il camiontino Senza ha detto Cagliano Tu fatti i casti Tu e mezzo io A chi è cadere si va Una fucilata Stai vicino Perché io gli devo domandare Cosa è successo Volevo sapere dopo cosa è successo Nel comune ha detto C'è la gente Vedi quello Volevi pulire Ma non ce l'avete fatti Vi lo trovate I soldi Ma dove state Per sopra la cannona Ma vuole Volevi venire la cannona Che prima di arrivare Nel comune Vi spara Allora D'estate Non ha senso andare in macchina Per due motivi Sprechi della benzina E basta Il secondo motivo E basta E allora Io cosa faccio Vado in bicicletta Se devo andare da qualche parte Anche cento chilometri Così Faccio palestra E non spendo soldi di benzina Non sono venuto in bicicletta Per non portarti da qualche parte Sono venuto in bicicletta Perché da oggi Ho un programma A me non mi interessa Il programma Un programma Nel programma Nel programma Un programma di allenamento Anche c'è la partita Per andare in bicicletta Penso che io E' una setta Per andare in bicicletta Da foscata C'è un video che è Braghetti Roba buona Certo Ero una stessa La visione da la mia Qua Lasciatemi cantare con la chitarra in mano Sono un italiano, un italiano vero Abbiamo vinto, hai visto? Hai visto la partita? Hai anche la maglia azzurra dell'Italia? Poporo popoporo, poporo popoporo I cetrioli verdi, il vino rosso e il pane bianco Poporo popoporo, poporo popopopo Poporo popopo